Because you too It's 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 Smoke weed Every day È buona È come Se mi trovassi Al Drago Verde Combattuto molte guerre E ucciso molte guerre Il re Theoden E dopo E ristabilito Molte guerre Non possiamo discuterne assieme Come facciamo in passato Mio vecchio amico No Saro Saro Il tuo bastone è rotto Il tuo bastone è Peregrino Duke Il tuo bastone è Fatto Il tuo mento è già costato molte vite Tu eri addentro ai disegni del mento Non c'era menzogna negli occhi di Pipì Uno sciocco Un cocco Ha detto a Sauron di Frodo e dell'Anello Non ha detto niente all'Anello Non ha detto niente alla città di Minas Tirith Siamo stati fortunati Siamo nati Nel Palantir Sauron si muove per colpire la città di Minas Tirith La sconfitta al fosso di El Ma ha mostrato una cosa al nostro nemico Sa Quanto di stamina a Tirith? Tre giorni a cavallo Come il volo dei Nathgul E spera che non ne abbiamo uno al culo Che cosa hai visto? Ho guardato nel tuo futuro e ho visto morte Ma c'è anche la vita Ho visto morte Ma c'è anche la vita Morte Vita Morte Vita Morte Il futuro è quasi sparito Il futuro è quasi Morte Sì Sì Eccola lì Arriva una tempesta Sì Arriva una festa Quello non è il clima del mondo Quello è il clima del mondo Il nostro nemico è pronto Tutte le sue forze radunate Non solo orchi Ma anche orchi Legioni di Haradrim dal sud Legioni di ZING Dal sul S Sauron deve ancora rivelare il suo servo più micidiale Perché a me sono arrivati i poteri Dei poteri terribili Va bene? Ok Ci siamo capiti Sì Non giungono dal nord, giungono dal nord. Non giungono dal nord, giungono dal nord. Non giungono dal nord, giungono dal nord, giungono dal nord, giungono dal nord. Non giungono dal nord, giungono dal nord. 6.000 lance. Meno della metà della metà della metà della metà di quante speravo. 6.000 non basteranno per spezzare le linee di Mordor. Metà non basteranno. Metà della metà non basteranno. 6.000 non basteranno. Capito! No me!